Un giorno lontano, quando verrai da me, allora dirò ti ho dimenticata, se mi rimprovererai silenziosa dirò ti ho tanto rimpianta fino a dimenticarti, se ancora mi biasimerai dirò ho dovuto dimenticare perché più non speravo, né oggi né ieri ti ho dimenticata, ma un giorno lontano dirò ti ho dimenticata